Carissimo dottore, buongiorno. Bonjour. Spero che sta bene. Oui. Oggi facciamo un'altra domanda al nostro dottore. Dottore, ora ci sono tante allergie al glutine e quindi non si può più mangiare il grano e ci sono tante difficoltà che riguardano questo. Lei ci riesce a dire qualcosa, a dare un consiglio? Oui, parce qu'on remarque maintenant qu'on a de plus en plus de gens qui sont intolérants au gluten. Notiamo che attualmente nel mondo ci sono sempre più persone che sono allergiche e anche intolleranti al glutine. Qu'est-ce que c'est que le gluten? Cos'è il glutine? Le gluten est une protéine de certaines céréales, comme le blé, l'orge, le seigle. Il glutine è una proteina di alcuni cereali come il grano, il segale, l'orzo. Et maintenant, on voit que certaines personnes ont des problèmes avec ces céréales. E ora notiamo che ci sono delle persone che hanno dei problemi con questi Qui cereali contiennent du gluten. che contengono del glutine. Alors il faut faire une distinction entre une intolérance complète au gluten par un déficit de l'organisme comme la maladie cœliaque qu'on voit chez les enfants. Il y a certains enfants qui ont il leur manque un enzyme pour digérer le gluten et ils doivent être absolument sans gluten depuis très tôt, dès le premier mois de leur vie. Ora dobbiamo fare una distinzione fra l'intolleranza completa al glutine, quindi la celiachia che c'è nel bambino che ha il difetto che manca di una proteina dalla nascita che lo aiuta a digerire la proteina del glutine. Et puis ce qu'on voit actuellement, où des gens ont des symptômes anormaux à cause du gluten, de certaines, comme on a dit, du gluten. Quindi dobbiamo fare la distinzione fra questi bambini che hanno un difetto di quella proteina e i casi che vediamo oggi di persone che sono intolleranti, allergici al glutine. Ce n'est pas la faute du gluten, ce n'est pas la faute du blé, ce n'est pas la faute de l'orge ou du seigle. C'est la faute, comme pour l'allergie, d'un intestin fragilisé par une mauvaise alimentation. Non è colpa del glutine, non è colpa del grano o del segale, però è colpa di un organismo fragilizzato che non è più in grado di digerire il glutine. Lorsqu'on modifie l'alimentation, au bout d'un certain temps, l'intestin va se guérir et peut-être que tous les symptômes vont disparaître et en remangeant du gluten, il n'y a rien qui se passe. L'intestin est guéri. Oui. Quando cambiamo la nostra alimentazione, l'intestino guarisce e i sintomi spariscono e in seguito potremo di nuovo rimangiare il glutine. Donc la cause de cette intolérance, c'est plus l'alimentation qui détruit l'intestin que le gluten lui-même. D'accord? Quindi la causa di questo problema, di questa intolleranza, è più l'alimentazione che abbiamo, che è sbagliata, che distrugge l'organismo, piuttosto che il glutine. Ça, c'est pour l'adulte. L'enfant, c'est la maladie cœliaque, c'est différent. E questo è il caso dell'adulto, perché nel bambino è diverso, la celiachia è un dato di fatto. D'accord? Alors,
en écoutant la question sur les allergies, ils vont comprendre comment guérir aussi l'allergie au gluten. E quindi quando andrete a vedere il nostro video sulle allergie che abbiamo fatto con il dottore, capirete anche il problema del glutine perché è lo stesso meccanismo. Voilà. La ringrazio, dottore. Vi ringrazio e alla prossima. Che il Signore vi benedica.